Così, poi la bandierina Praticamente ho preso la bandierina Mi ho saltato più dall'altro E ho superato l'altro Però è un giro dopo E l'ho girato, ho perso l'orientamento Un cattivo Come aveva arrivato Simone Che era davanti a me, da dietro Anche lui era di schiena Quindi non mi avessi mai preso la seggiorina Poi faccio svento La seggiorina come ho riaperto gli occhi Ma stavo girando la nuova E io mi sentivo tutto scendere il sabbio E il primo istinto buttato E io sentivo il microfono No, non stai fermo Quando si è girato mi tenneva così E mi chiedevo, ero già sganciato E sto buttando, ma l'era proprio in me E la cazzo E io non capivo niente Perché non capivo niente Prima che sono sceso dalla seggiorina Avevo moto, lì avevo tutto Mi sono messo a correre Ho il corso dal parco E 15 anni Ho fatto da Dalle giostre a casa mia correndo Tutto sporco di sangue Sono entrato dentro casa Mi guardavo allo specchio Mi stavano cercando Simone che ha chiamato mio fratello Mi stavano cercando di un giro Io da casa, per esempio, allo specchio Però non mi rendevo conto di quello Mi hanno fatto mio fratello Se non sono mia testa Forse stanno spettando da voi Sì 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 Sì